Il cervo e la vite. È stagione di caccia, fine settembre. I cacciatori hanno avvistato un cervo. Questo poveraccio fugge a gambe levate, ma purtroppo nella grande prateria non trova un rifugio in cui nascondersi. I cacciatori cercano di avvicinarglisi, perché da lontano non riuscirebbero a colpire un animale in fuga. Il cervo, trafelato, continua a correre finché per fortuna trova una bella vite ricca di foglie e di grappoli d'uva quasi matura. Finalmente posso fermarmi qui sotto per non farmi vedere. Le foglie sono grandi e hanno ormai un bel colore rossiccio. Con il mio manto si può confondere. Infatti, accovacciato sotto la vite, passa inosservato agli occhi dei cacciatori non appena costoro arrivano sul luogo. Illuso di averla passata liscia, quando gli sembra che le voci si siano dileguate, incomincia a brucare le foglie della vite. Un cacciatore, che sta continuando a perlustrare tutta la zona, a un certo punto si accorge che qualcosa fa muovere e crepitare le foglie. Guarda meglio e subito grida ai compagni. «Venite qua, l'ho trovato!» I cacciatori, allora, accerchiano la povera bestia terrorizzata e con un paio di colpi di fucile la uccidono. Mentre sta tirando l'ultimo respiro, il cervo ha il tempo di mormorare, straziato dal dolore. «È tutta colpa mia. Non dovevo arrecare danno, anche solo mangiando qualche foglia, a questa vite così generosa che mi aveva salvato». Questa favola ci insegna che chi ricambia un bene con un male deve aspettarsi il giusto castigo.